Se c'è una cosa in cui io sono impedita, quella è assolutamente la gestione dei soldi. Io, raga, spenderei soldi per letteralmente qualsiasi cosa, per tutto. Cioè, io esco anche troppo spesso. Ogni giorno è un'occasione per spendere soldi. Però ci sono alcune cose per cui io, raga, non spenderei mai i miei soldi, mai. Cioè, anche soldi trovati per terra, non sudati né niente, non spenderei mai soldi per queste cose. Allora, la prima cosa è assolutamente... E niente, ciao ciao!